Anche dopo il nostro addio, l'amore sono io per te insieme a te. E c'è un ragazzo, sono io. E quel plato di periferia l'ho visto tante volte mia e troppo tempo che non sa dove c'è la felicità. Impazzisco senza te. Ed ogni notte ti rivedo accanto a me. Se bruciassi la città da te, da te, da te io correrei. Anche il fuoco vincerei per rivedere te. Se bruciassi la città lo so, lo so, tu cerchessi me. Anche dopo il nostro addio, l'amore sono io per te. Per te. Brava, brava, brava. Mi fai sentire quello perché se stai tu. No, basta. Però fammi ascoltare la nostra favola. La prima che abbiamo cantato. No, la prima no. Voi due volete fare una coppia al cantante? Va bene. Una coppia. Alba e Frank. Alba e Frank. Una coppia nuova. Alba e Frank. Questa è una coppia canora. Colina e Marietta. Colina e Marietta. Scusate, Alba e Frank, volete dire qualcosa per gli amici che stanno seguendo in questo momento la diretta? I am very happy. È felicissima. Lei invece, Frank è americano? Niente, io dovrei andare a mangiare. Sono 24 ore che non mangio da ieri. Mi permette andare a mangiare falso. E poi a reaggiare i locali prima di soggiorarvi. No, stasera sotto le lenzuola. Come la canzone di Centrano. Ciao, Giovanni. Alba sotto le lenzuola. Io non volevo svegliare. Dalla scuola, mi mandano. Allora, questo è il momento in cui potete dire addio al vostro lavoro. Esatto. Il momento che viene albano. Ecco. Io sono albano. Si trasforma in dati. Pregherò per te che hai la fede nel cuore. E senti Alba. Alba. Dimmi, dimmi tu. Questo brano l'ho cantato io, il Ciele, però io sono albano. Pregherò per te. E io sono albina. A chi l'ha cantata? Alcele? Alcele. Sono albano. No, ripeto, ripeto. E io sono albina. Si, ho capito, ma il brano musicale è del... Ciao, sono Ciele. Ciano. L'ho dato a quel simbattico. Possiamo concludere. Mi ha dato una cassa di vino, le ho dato pregherò. Pregherò per te e... Come si chiama il vino? Come si chiama il vino? Il Don Carmelo. È buono.